Mi chiamo Ngamdamoun Pambena Belgiul, sono camerunese e ho 33 anni. Sono sposato con due figli e sono arrivato qua a Lecce nel 2001 per studio. Io ho iscritto in facoltà di ingegneria, purtroppo non ho concluso con la laurea e sono laureato in biochimica in Camerun. E il mio il mio viaggio fuori dal Camerun comincia nel 2001 e ho avuto la fortuna, io lo chiamo sempre fortuna, di essere camerunese perché la colonizzazione ci ha dato come dire, la colonizzazione o la geografia ci ha dato la fortuna di avere nello stesso paese 280 tribù, una diversa dall'altra, una con usi e costumi molto diversi una dall'altra. E ho avuto la fortuna di avere il padre che praticamente si è fatto tutto il Camerun e quindi da piccolo l'idea di poter vivere con altre culture, sono cresciuto in quell'ottica, quindi il mio approccio a Lecce in un altro continente, non è stato traumatico perché già nel mio cursus, nella mia infanzia ho avuto l'abitudine di confrontarmi con altri tipi di vita e altri modi di fare. Diciamo che integrarmi qua a Lecce è stato molto facile, anche per quello, perché non ho avuto problemi e un'altra delle cose che mi ha aiutato molto è la cucina. La cucina e da qui quando ho incontrato Tommy, parlando di tutte le nostre storie, è stato proprio un incontro subito molto illuminante. E gli facevo l'esempio della cucina, una delle cose che mi ha aiutato a crescere pure molto come persona. E quando sono arrivato avevo dei gusti particolari. Io prendo sempre l'esempio della cozza. La cozza noi non la mangiamo, anzi quando chiamo i miei li dico mangio, per loro è una cosa. All'inizio il mio contatto è stato molto riluttante, ma pian piano oggi non riesco a non mangiarlo e quindi il mio gusto è stato arricchito da questa esperienza e quindi da quello ho anche relazione personale, persone che la pensano diversamente da me. Mi ha aiutato questa esperienza del gusto anche con le relazioni con le persone. Diciamo che questo è un esempio che prendo sempre per spiegare qual è il mio rapporto con altre culture, altre persone che la pensano diversamente da me. E in quest'ottica, parlando con Tommy, c'è nata l'idea, Tommy e Arsenio, perché poi Arsenio e noi ci conosciamo da una vita, ormai siamo fratelli. E parlando con Tommy e Arsenio c'è nata l'idea perché non rendere queste conoscenze nostre, perché una delle cose che noi abbiamo, che sappiamo in comune è che la conoscenza, si dice che la conoscenza rende libero, ma la conoscenza dell'altro ti permette di non avere paura dell'altro, ti permette di capire che è un'altra persona, è un altro elemento che arricchisce la tua vita. Come fare a rendere questo possibile? C'è nata l'idea perché non mettere la cosa che più è la base dell'umanità, il mangiare, la cucina, perché tutti gli esseri umani mangiano. Perché non mettere questo a conoscenza, cioè mettere varie cucine, non a confronto ma insieme, per poter dare la possibilità sia alla popolazione leccese, sia come dire,
al protagonista, all'immigrato, di conoscere vari tipi di cucina. L'abbiamo chiamato Nessun Confine per non avere, come dire, non vogliamo barriere, infatti abbiamo in questa occasione messo insieme cucina svizzera, la cucina italiana, la cucina di Cuba, la cucina senegalese. Abbiamo cercato di non creare questo confine in cucina, perché abbattendo già in questa base sul mangiare quei confini e facendo conoscere a ognuno quello che non sa dell'altro, diciamo che è l'inizio della conoscenza, è l'inizio di conoscerti e di integrarti, perché l'integrazione io la vivo sempre come deve essere a doppio senso. Quindi la conoscenza, la base dell'integrazione è la conoscenza. Io che arrivo devo conoscere le usi, le regole, rispettare le regole, conoscere qual è la società in cui sto vivendo a vivere, ma l'altro senso deve essere cercare la società in cui vivo deve anche conoscermi, e quindi queste manifestazioni servono a far conoscere agli altri chi siamo e che cosa facciamo. E la cucina diciamo che è stato il denominatore di tutto.